La più sofisticata macchina da guerra che la natura abbia mai prodotto è pronta ad entrare in azione. Armata fino ai denti, può operare sia in pieno giorno che nel cuore della notte. È in grado di individuare il bersaglio anche nella più completa oscurità. Due sensori a raggi infrarossi gli permettono di localizzare le vittime con assoluta precisione. Si tratta di due organi a fossetta posti appena sopra la bocca. Just above its mouth. Un animale vivo sprigiona calore e i sensori del rettile sono molto sensibili. Un contatto lampo e non resta che aspettare. The snake deploys a weapon that is quick and deadly. With a minimum of contact, all it has to do is wait. Il serpente a sonagli è dotato anche di un'arma rapida e mortale. Il suo potenziale distruttivo è affidato ad una sostanza chimica letale. Il veleno. The weapon is a lethal chemical, venom. Nella spietata guerra per la sopravvivenza, le armi chimiche sono utilizzate su ogni fronte. La guerra chimica si combatte ovunque. Armi d'attacco e armi di difesa. Misure e contromisure. Questa è la storia della corsa agli armamenti. Delle soluzioni strategiche e delle tattiche escogitate nel corso dell'evoluzione. Alcuni armamenti vengono sbandierati nel 420 per agire come deterrente, altri sono tenuti nascosti per colpire a sorpresa. Ci sono armi iperspecializzate e sofisticati meccanismi per iniettare il veleno. The scorpion probes for the most effective place to sting. Lo scorpione sonda la vittima per trovarne il punto più debole. Il veleno è prezioso e non va sprecato. Killing for food is only one reason for combat. Uccidere per mangiare non è l'unica ragione di questa guerra. A quarrel with a rival leaves no way out. Anche la lotta con un rivale può essere letale. I due gladiatori combatteranno fino alla morte. In un ambiente arido come questo, non ci sono prede sufficienti per soddisfare troppi cacciatori.
Il sole è appena sorto sul deserto del Kalahari. E ben presto il freddo della notte lascerà il posto al caldo soffocante del giorno. Gli scorpioni cercheranno riparo al sole incandescente nascondendosi sottoterra. In ambienti dove le condizioni di vita sono particolarmente difficili, la competizione si fa più dura e gli scorpioni si armano con veleni ancora più insidiosi. Gli abitanti del deserto hanno fatto del pericolo il loro stile di vita. Sotto l'occhio attento della madre, le piccole manguste imparano giocando. La lezione è una sola: imparare a sopravvivere. Scorpioni e manguste sono nemici di vecchia data. Una mangusta adulta è parzialmente immune al veleno dello scorpione, ma i piccoli sono a rischio. Lo scorpione però ha un punto debole. Ha concentrato tutto su una sola arma che deve servire sia in attacco che in difesa. Mamma mangusta addestra i suoi piccoli a maneggiare questo pericoloso giocattolo. Alla fine un cucciolo fa suo il trucco. Senza l'estremità della coda, lo scorpione altro non è che un gustoso boccone. Nonostante alcune creature abbiano imparato a difendersi, il veleno rimane comunque l'arma più efficace esistente in natura. Nelle foreste del Nord America, le armi chimiche si nascondono nei posti più interessanti. The tiny short-tailed shrew must eat little and often. È costretta da un metabolismo elevato a mangiare in continuazione. Senza cibo morirebbe in poche ore. Così deve accumulare abbondanti scorte. Per non correre il rischio che vadano a male, i coleotteri vengono catturati e mantenuti in vita. Questo topo ragno è il solo mammifero a possedere un morso velenoso. La sua saliva ha il potere di paralizzare le vittime senza ucciderle. Così sono sempre fresche e pronte all'uso. It eats when it's hungry and mangia quando ha fame e caccia quando le prede sono abbondanti. Carrying deadly weapons can be an effective deterrent. Sulle coste spazzate dal vento della Nuova Zelanda, il potenziale duello all'ultimo sangue si risolve in un torneo cavalleresco. L'essere equipaggiati con armi letali funziona anche come deterrente per incoraggiare i contendenti a ritualizzare le dispute, soprattutto tra individui della stessa specie. Il ragno saltatore fa affidamento su una vista acuta e ricorre a esibizioni minacciose. His front legs are a different color from his body. Entrambi sono intenzionati a prendere possesso di questo territorio ricco di prede e per questo visitato da molte femmine. Le sole minacce, però, non ottengono l'effetto desiderato. I due contendenti si affrontano testa contro testa senza far ricorso alla loro arma segreta. Threatening gestures don't have the desired effect, so they resort to a ritualized dance. Hard physical violence is too much of a risk. Thank you.
perché due sanno istintivamente che il rivale è armato di un potente veleno e they preferiscono affidare l'esito dello scontro a questo balletto. They carefully measure each other's size and strength. Salvato l'onore e la vita, il perdente esce di scena. And no damage is inflicted. Durante la caccia, però, il ragno saltatore mette in atto una subdola ma efficace strategia. Con le sue quattro paia di occhi, conta soprattutto su una vista acuta. Come un gatto, il ragno avanza furtivo, fino ad essere abbastanza vicino da scattare. L'elemento sorpresa è un vantaggio che permette ai ragni saltatori di avere la meglio anche su prede velose, almeno quanto loro stessi. Prima che la vittima possa reagire, inietta la sua bomba chimica, injecting lethal poison. Nella foresta tropicale delle Filippine ci sono ragni che usano per ingannare i nemici trucchi del tutto inediti. Fragile e delicato, questo ragno ha una pessima vista. Si fa strada con un uccello col bastone. Fin quando non inciampa su qualcosa che non soltanto è più grande di lui, ma è anche ben più velenoso. Con le esili zampe tasta l'ostacolo, accorgendosi del pericolo. E prima che sia troppo tardi, has a secret chemical weapon. Nascosta. Sputa una matassa di fili collosi che immobilizza la vittima. Ha una testa sorprendentemente grossa per un ragno, perché deve contenere le grandi ghiandole che producono questo insolito veleno. Il ragno mitraglia sul nemico una gabbia velenosa. Speciali appendici delle mandibole direzionano due getti di fluido colloso. La preda ora non ha più speranza di liberarsi. The spitting spider poi now spins il ragno a silk body bag, fila un sudario di seta con cui trasportare il suo lauto pasto. Inseguire la preda è spesso un compito troppo faticoso. In certi casi paga di più attirare la vittima in una imboscata. È la tattica elaborata dalla velenosissima vipera della morte australiana. To make a successful ambush means first finding a suitable hiding place. Perché un agguato abbia pieno successo, serve innanzitutto un nascondiglio adatto. Ma il colpo di genio è procurarsi un'esca capace di attirare la vittima. Ed ecco un allettante e succulento vermetto che ha l'estremità opposta, la vipera della morte. It just might be too good to be true.
La tentazione è forte. Trick or treat? Ci vuole un tempismo perfetto. It's anche all in la the vita timing. Della morte può sbagliare Death un colpo. Adders can miss, ma raramente but not in secondo. Often. Per essere efficace, a chemical weapon is un'arma only as good as its delivery system. Capace di iniettare velocemente a target must be identified and engaged before attack. Il nemico deve venire intercettato e puntato. In the American nel sud-ovest Southwest, degli Stati Uniti, a western diamondback rattlesnake è impegnato nelle grandi maneuvers. Manovre del deserto. La lingua biforcuta agisce come sensore a lungo long raggio, saggia l'aria tasting in stereo, the air in stereo e intercetta l'odore della preda, rilevandone la direzione e la distanza. Il bersaglio è stato identificato. Target in sight. Il serpente è pronto a sferrare il colpo. But speed is essential to the snake. Il morso è così fulmineo che lo si può seguire solo rallentando enormemente l'azione. Appena colpito si ritrae. A struggle with the quarry could damage its delicate fangs. Un contatto prolungato con la preda rischierebbe di danneggiare le sue sofisticate apparecchiature. Once it strikes, it moves out of the way. Occorrono alcuni lunghi secondi. It takes a few moments for the venom to work. Effetto. All the rattlesnake has to do is wait. Guidato dalla lingua, il serpente segue le tracce using its tongue, dallo the snake can follow the trail of the dying squirrel, even if it moves out of sight. I serpenti non hanno mascelle snakes in grado don't have crushing jaws. They can't crunch up their lavora victims. Per loro iniziando but the venom has already started digestione. The process. It evolved from saliva and digestive juices. Chemicals that normally digeriscono dissolve food all'interno inside the body dell'organismo. Have been redesigned to start their action before swallowing. Il veleno però ha conservato la capacità indeed, di disciogliere i tessuti della vittima anche prima che il boccone venga inghiottito. It couldn't feed on a corpse, it didn't kill itself. Senza questa azione chimica preventiva, il serpente avrebbe grosse difficoltà a digerire una preda. This sophisticated chemical occurs in different forms throughout nature. Its double action leaves the victim dead, and it starts to dissolve the inside il pasto del serpente sembra penosamente lento, ma in the snake's meal servirà may seem painfully per slow, settimane. But it will last for a few weeks. La bellezza the e la tranquillità di una barriera of a coral reef is deceptive. Le guerre chimiche più efferate the sono combattute deadly chemical proprio warfare sott'acqua. Is fought underwater. Battaglie battles per la conquista space, del territorio e battaglie per food. La conquista del cibo. La barriera the reef è il is the center of a thriving community marina, of marine life. E come in ogni metropoli and in a crowded metropolis, i conflitti there will non mancano. Be conflict. Alcune creature some creatures sono are rooted ancorate to the spot. Al fondale, incapaci chemical di warfare is le their armi only option. Chimiche costituiscono la loro unica possibilità di attacco e di difesa. I coralli non possono seguire le prede, aspettano so quindi pazienti prey che siano le prede reach. A venire sotto tiro. Questi abitanti della barriera sono provvisti di un sorprendente sistema di cattura, i tentacoli. Sensibilissimi al tatto, afferrano tutto ciò che li sfiora.
Ma cosa rende queste armi così efficaci? What makes this weapon so effective? Ancora una volta, il veleno. Afferrate al volo, le prede vengono subito avvelenate. They poison it. Gli animali planctonici, spesso più piccoli di una capocchia di spillo, fluttuano liberi nell'oceano in balia delle correnti. Until they come too close to a tentacle. Fino a quando non passano troppo vicino ad un tentacolo. La sua pelle delicata nasconde il vero segreto. Lies in its surface. E questa è la parte più sensibile. Quei peli dall'aria innocua sono in realtà i grilletti delle cellule urticanti, pronte a far fuoco tutte assieme come migliaia di microscopici arpioni. They're stinging cells, firing like thousands of microscopic harpoons. Ogni cellula possiede un ingegnoso sistema per iniettare il veleno di cui la rigonfia. All'interno, un lungo tubo arrotolato come una matassa termina con un'estremità appuntita come uno stiletto. It has an ingenious way to deliver the poison. Al minimo contatto il grilletto fa scattare il meccanismo. La pressione interna proietta in fuori il tubo come il dito di un guanto e l'arpione trafigge il corpo della vittima. It fires in a fraction of a second. Colpisce in una frazione di secondo. The weapon is so successful. Quest'arma primordiale ha avuto un tale successo che la si ritrova ovunque nella barriera corallina. Sometimes it's used for bigger game, like these shrimp-like creatures. La barriera corallina è teatro from di battaglie troppo microscopiche veloci per essere seguite dall'occhio so ma anche di guerre combattute così lentamente da passare praticamente inosservate. I coralli vivono in colonie che combattono senza tregua con i loro vicini per la conquista dello spazio vitale. Una volta occupati i territori disponibili fino ai confini estremi dei l'unico modo per espandersi resta la guerra chimica a danno dei vicini. I soli segni visibili del conflitto in atto sono le cicatrici bianche lungo i confini tra due colonie. Ma i coralli madreporari combattono senza tregua le loro guerre con speciali tentacoli che sondano lo spazio circostante alla ricerca dei nemici contro cui lottare. Chimiche giocano un ruolo primario sia nelle strategie di aggressione che nelle contromisure difensive. Anche il più abile tra gli illusionisti non ha mascelle con cui masticare la preda. La soluzione, anche per il polpo, è un potente veleno che mentre paralizza e uccide la preda, già comincia il processo di digestione. Non possiede altre armi, così all'occorrenza il morso velenoso si trasforma anche in strumento di difesa. Messo alle strette, il polpo australiano di Anelli Blu si difende iniettando un cocktail chimico tanto potente da paralizzare 10 uomini con una sola dose.
L'eccitazione gli disegna addosso brillanti anelli blu che, come un insegna neon, funzionano da chiaro avvertimento. On the contrary, its fare bright blue rings are a warning. Un'arma così micidiale è un ottimo deterrente. Advertising a deadly weapon is a powerful deterrent. Con le loro colorazioni brillanti, le lumache di mare fanno sapere chiaramente a tutti i potenziali predatori che non è prudente infastidire. Warn predators that attack would not be a good idea. Questi molluschi sfruttano le munizioni prodotte da altre creature. A sea slug exploits other creatures' ammunition. It commandeers its weapons by eating coral tentacles. Per procurarsi le loro batterie, mangiano i tentacoli dei coralli, comprese quelle loro temibili cellule. Not only does it avoid triggering the stings, sono così abili che non solo riescono ad evitare che sparino i loro arpioni, ma una volta ingerite ne posizionano sul proprio dorso. Powerful defense gives a better chance. Da queste parti, una difesa efficace equivale ad una buona assicurazione sulla vita. Persino un campo fiorito come questo nasconde una battaglia al veleno. L'antica convivenza tra piante e insetti ha portato a rapporti di totali dipendenze reciproche, ma anche a contrasti insanabili. Spesso gli insetti impollinano i fiori in cambio del nettare. Altre volte però devastano le piante senza offrire alcuna contropartita. Over the course of evolution, the pressure on plants has been enormous. This battle for survival has escalated into an arms race. La battaglia per la sopravvivenza si è trasformata in una corsa sfrenata agli armamenti. Look harmless and seem irresistible. Le foglie di queste piante sembrano indifese e irresistibilmente appetitose. But as soon as the leaf is damaged, it oozes a poisonous sticky latex. Ma appena la foglia viene danneggiata, sprigiona un nocivo lattice colloso. Quanto basta a tenere a bada la fame del coleottero. It's enough to make the beetle change its mind. In a world rife with chemical warfare, it saves a lot of trouble to recognize which animals are harmless and which to leave alone. È salutare saper riconoscere quali sono gli animali da evitare. It's obvious that a skunk is best left well alone. La muffetta, si sa, è meglio lasciarla in pace. Ma questo tritone sembra innocuo. Seems harmless enough. The newt holds its defense in reserve. Finché può, l'anfibio preferisce passare inosservato e non rivelare it prefers le sue not to attract attention to itself. Recita la parte dell'indifferente. Ma la moffetta è ora troppo vicina. Deve essere messa in guardia. The skunk is too close. It must be warned off. Il tritone esibisce ora il suo rituale difensivo. Quando confondersi con a il terreno non funziona più, si inarca, immobilizzandosi in una posizione che esibisce i colori brillanti normally, dell'addome. The newt relies on camouflage, but when it senses danger, it flashes its bright colors. Questi colori significano veleno, e la moffetta and ha imparato a lasciar perdere anfibi con colori che promettono farti ingesti. The skunk leaves the newt to itself. Advertising is a good system if it can be seen. La pubblicità visiva è un ottimo sistema di difesa solo se il destinatario se ne accorge in tempo. This is about to shed its skin. The membrane covering its eyes has lifted off and has become opaque. Questo serpente giarrettiera è prossimo alla muta. La membrana che riveste gli occhi si è distaccata ed è diventata opaca.
Sente l'odore della salamandra, ma la sua visione è appannata. Is not a bluff. Lo sgargiante avvertimento dell'ambistoma maculato non è un bluff. La sua pelle nasconde cordoni di ghiandole cariche di veleno. Mentre il serpente tenta di affondare la presa, la salamandra secerne dalla pelle una sostanza tossica e collosa. Le mascelle del serpente rimangono sempre più invischiate, come quelle di un bambino con una caramella mu. La salamandra deve solo cercare di resistere e aspettare che il serpente realizzi l'errore commesso. Alla fine, il serpente, per non soffocare, è costretto a mollare la presa. Scossa dalla brutta esperienza, la salamandra riesce ad allontanarsi, mentre il serpente rimane con la bocca impiastricciata dal veleno appiccicoso che gli rende perfino difficile respirare. Visual signals don't always work, so there are other ways of giving the alarm. Esistono circostanze in cui gli avvertimenti visivi non sono del tutto affidabili. Tra l'erba alta della prateria, una colorazione sgargiante passerebbe inosservata con la probabile conseguenza di finire calpestato. Being colorful is no defense against clumsy feet. Il sistema d'allarme escogitato dal serpente sonaglio è in grado di scongiurare anche questo pericolo. Ma come si è evoluto il sonaglio? Tutti i serpenti, quando sono eccitati, agitano la coda, incluso questo innocuo serpente reale. Nella frenesia di una lotta tra maschi, anche i velenosissimi serpenti d'oro scuotono la coda per la tensione. D'altra parte, se un serpente deve agitare qualcosa, la coda è una scelta obbligata. If a snake has to shake something, its tail is its only option. Tant'è che la vipera della morte ha fatto della sua un'esca per attirare la preda. The death adder uses its tail to beckon its prey. L'allarme suonato dal serpente a sonagli, quindi, non è altro che una raffinata forma di linguaggio del corpo, frutto di un lungo cammino evolutivo. Nella lunga e logorante guerra che oppone le piante e gli insetti, il rosso coleottero Tetraopsis è riuscito a risolvere l'insidioso problema del lattice che avvelena questa pianta di Asclepias ciliata. Risalendo lungo la venatura centrale della foglia, pratica una serie di incisioni che interrompono il passaggio del liquido tossico, impedendogli di raggiungere la sommità.
The fluid leaks out and the beetle eats the tip of the leaf without poisoning itself. Il coleottero raggiunge poi l'apice della foglia e inizia a mangiare senza avvelenarsi. Una foglia con un solo canale centrale si incide facilmente, ma alcune piante hanno compiuto un passo ulteriore pur di difendersi dagli insetti. But some plants make it harder for insects. The prickly lettuce has spines, and a complex network of veins. Di aculei è attraversata da un complesso sistema di vasi interconnessi tra loro. Ma but even that's no problem for the cabbage looper caterpillar. Per il bruco della tricopulsia. Si libera delle spine mangiandole. It disarms the spines by eating them. Then anchoring itself to the leaf with its back legs, it starts to defuse the leaf's weapons. First it goes one way, carving a precise arc by making tiny cuts in the leaf. The cuts don't join up yet, so the poisonous latex can't escape. Poi il bruco compie il passaggio finale e unisce le incisioni in un unico solco, liberando il lattice che scorre abbondante. But then it goes the other way, joining the cuts so the latex flows out. It has to be quick to stay clear of the poison. La rapidità è essenziale per evitare un contatto troppo prolungato con il veleno. Anche quel poco any fluid it has picked up must be cleaned off. La pianta ha perso questo round, ma è solo una delle tante battaglie. The plant has lost this round, but this is just one battle in the war. This is St. John's wort. Its leaves are very poisonous. But the poison is only activated by sunlight. Viene di un veleno insidioso perché la sua azione viene attivata dalla luce del sole. The tortoise-seed moth caterpillar isn't deterred. Il minuscolo bruco della balena tortricida non si ferma neanche davanti a questo tranello. Con fili di seta avvolge le foglie. Poi le accosta, cucendole assieme fino a formare un rifugio a prova di sole. Then it pulls the leaves into a sunshade. Disinnescato il meccanismo, la pianta diventa innocua e può essere mangiata. Some insects don't just deactivate the plants. They steal the plants' poisons for themselves. Alcuni insetti non si limitano a disattivare l'arsenale delle piante. The caterpillar of the monarch butterfly combines several tactics. Ma rubano il loro veleno per utilizzarlo a proprio vantaggio. In Nord America, il bruco della farfalla monarca mette in atto una tattica in due tempi. So that the leaf folds over on itself and taglia la venatura alla base della foglia, obbligandola a ripiegarsi su se stessa e a bloccare il flusso del lattice velenoso.
Ma questa operazione non basta a spurgarne completamente i tessuti. However, the caterpillars are partly immune to the poison. Immunità, and they turn what they consume to their own residuo e riciclarlo per uso personale. With the plant's chemicals stored in their bodies, le sostanze tossiche così accumulate nel corpo lo rendono molto indigesto e le vistose striature colorate funzionano da avvertimento per qualsiasi predatore. Protetto dalle sostanze chimiche rubate alla pianta, il bruco della monarca può crescere indisturbato fin quando, sfruttando le ore fresche della sera, non giungerà per lui il momento di compiere quell'acrobazia biologica che è la metamorfosi. Ancorato saldamente alla foglia, si lascia andare a testa in giù, poi si libera dello sgargiante vestito, mentre il suo corpo si disintegra per riaggregarsi sotto nuove spoglie. Durante questa burrascosa trasformazione in farfalla, il veleno accumulato non va perduto. Non appena si affacciano dal bozzolo, le farfalle neonate distendono le ali ornate di vistosi disegni per ricordare al mondo il loro potenziale velenoso. Quando poi si accoppieranno e daranno vita ad una nuova generazione, riusciranno perfino a trasmettere alle uova parte della loro tossicità. Il ciclo continua e le farfalle affrontano la loro epica migrazione che le porterà dal Messico fino al Canada e ritorno. Rincorrono le stagioni alla ricerca di piante sempre fresche, dove l'esercito dei bruchi neonati possa trovare cibo e tossine a volontà. The seasons, for the most part undisturbed, thanks to their chemical protection. Ma non sempre le cose sono così semplici. While the caterpillars are busy outsmarting the plant, a third party is waiting for its own chance. Pronto a colpire. An assassin bug doesn't care about the warning stripes. Alla famiglia dei poison is no obstacle. Ma è noto come l'insetto assassino. Against this new enemy, per lui, the caterpillar is non defenseless. Rappresenta un ostacolo. Di fronte a questo nuovo nemico, il bruco è senza difese. Il bottino conquistato da un insetto assassino has, è una tentazione troppo forte. E le spoglie del bruco finiscono per diventare oggetto di colpo. Il veleno della monarca è concentrato nella pelle, così l'insetto la perfora con la proboscide e risucchia avidamente le parti interne fino a svuotarlo come un tubetto di dentifricio. In questo strano gioco a scacchi della sopravvivenza, l'insetto assassino diventa, senza saperlo, il migliore alleato della pianta. Springtime in the foothills of California, Sierra Nevada mountains. È primavera nella Sierra Nevada in California. Tra le colline un pericoloso predatore si trova alle prese con un problema Here, insolito. A dangerous predator una has an difesa unusual di gruppo problem. Ben organizzata. Organized resistance. A northern Pacific rattlesnake has just emerged from its winter hibernation. Il crotalo del nord Pacifico si è appena risvegliato dal suo letargo invernale. And knows just where to go for food. Ha fame e sa dove andare per interrompere il lungo digiuno. Ma non è la prima volta che i cittadini della California have met this problem affrontano before. Questo nemico. They have a plan. Deep in their underground nursery, there are pups of all ages. Nelle loro tane sotterranee ci sono piccoli di tutte le età, il cibo preferito del serpente a sonagli. They are the snake's favorite food. I piccoli devono essere portati in un luogo sicuro prima che il rettile individui il tunnel che conduce alla tana. The pups must be evacuated to safety.
Il serpente però deve superare lo sbarramento dei citelli, che al pari di soldati ben disciplinati lo affrontano usando la coda come la cappa di un torero. Like a well-disciplined platoon, the guards aren't facing the enemy. Ma tutti i loro sforzi lo spingono a intensificare le ricerche. Si dirige proprio dove l'accanimento è maggiore, facendosi guidare dalla foga inconsapevole dei citelli. Using their tails like a matador's cape, the squirrels try to distract the snake and buy themselves crucial minutes. È ormai una corsa di tempo. Ciascuna madre può trasportare un solo piccolo per volta. Adult squirrels can afford to be defiant. They're partly immune to the venom. La colonia, al gran completo, cerca di distrarre il crotalo per regalare alle madri secondi preziosi. But the snake suspects all this activity is hiding something. The squirrel's attempts to divert the reptile are a clue. In a rare display of deduction, the snake heads straight for the nursery. Ma questa volta i citelli sono stati più veloci e la tana è stata evacuata in tempo. Il serpente, almeno per ora, si tiene la fame. And the snake goes hungry. I citelli lo hanno beffato con una elaborata difesa di gruppo, ma la loro è una vittoria effimera, perché più spesso accade che sia lui a utilizzare la loro tattica difensiva per capire come raggiungere la nidiata. Ad un devastante arsenale chimico, il serpente a sonagli abbina una capacità di intuizione del tutto insolita per un rettile. Dalla parte opposta del globo, i serpenti sono dominatori incontrastati. Gli 11 serpenti più velenosi della Terra si trovano in Australia. Questo è un taipan. E questo è il più letale di tutti, tanto che gli australiani lo chiamano fierce snake, il serpente feroce. Con il veleno prodotto da un singolo morso è in grado di uccidere qualcosa come 250.000 topi. Un altro serpente australiano, il mulga. Another Australian snake, the mulga. Il suo veleno non è altrettanto potente, ma compensa la minore tossicità, aumentando a dismisura la dose che somministra per ogni morso. In ogni caso, sembra che l'efficacia del veleno prodotto da questi serpenti superi di gran lunga le loro reali necessità. First snakes to colonize Australia were all members of the same family as the cobra. Hanno cominciato la loro They evolved to claim the continent for themselves. Nutrendosi di rettili, meno sensibili. It may be that their first prey were other reptiles, far more resistant to venom than mammals. Hanno fatto il resto. Ma i serpenti non si sono snakes aren't limited to dry land. E la grande barriera corallina australiana ne è testimone. Sea snakes are completely at home in the water. La coda appiattita favorisce il nuoto ed il loro veleno è tra i più letali. They're paddle-shaped for swimming. Alcune specie sono in grado di rimanere in sea snake can stay submerged for 2 hours prima di dover risalire in superficie a respirare. And sea snake's venom is among the most powerful in the world. Questo serpente di mare This snake feeds on sand sabbia, che cerca It continually checks their burrows in the hope of finding una tana. Le sue striature sono un ottimo These stripes command a healthy respect. Anche gli squali. The sea snake lives a peaceful life.
Among the serene and colorful reef community, the fish that carry arms strictly for defense. Temuti e rispettati, si concedono una vita tranquilla. As long as they're left alone, there's no problem. I tessuti del pesce palla contengono un veleno così efficace da consentirgli di essere un nuotatore lento e distratto. And can afford to be clumsy and slow swimming. A stingray has a loaded weapon under its tail. La sua coda, spine primed with venom. And under the fluttering fins of the lionfish is an entire arsenal of spines, each deadly. La loro vistosa stravaganza è un avvertimento più che efficace per gli abitanti della barriera. Garish markings leave the other reef dwellers in no doubt. Big fish stay away. Si tengono alla larga, little fish e quelli più piccoli e sbadati vengono divorati. But one little upstart is brave or stupid enough to pester the lionfish. È un giovane pesce palla. It's a junior puffer fish. It torments its victim, nipping pieces out of its fins, tormentando la sua temibile vittima. Losing patience, the lionfish snaps at it. Perde la pazienza, ma subito. But all it can do is spit out the deadly mouthful. In any arms race, for every weapon developed, there is a countermeasure. Ogni nuova strategia for every strategy, there is a defense. Una controffensiva. Una guerra there are no winners, che non and ha no né vincitori né vinti, only survivors.